Сколько листьев. А, ну, пацан, мальчик увидел, там птичка. Смотрите. Он застрял, наверное. Не может вылететь. Он застрял. Эй, Паварина, вот они хотят помочь. Палкой как-то. Уже как сюда зайдешь в воде? Бон фортуна. Паварина. Oh mamma mia, bloccate proprio. Dai, dai. Dai, dai. Dai. Magari di là, dall'altra parte. Mannaggia, povera bestia. No, è che un merlo è rimasto incastrato con la zampa, allora cerchiamo di togliergliela. Ma facci il bagno, merlo, da farci vedere. Dallo va. Идет спасательная операция. Это грач, наверное, черный. Tira verso di te. Он там лапкой зацепился. Dai, dai, vieni. Dai, vieni, vieni. Ora si impigliano tutti. Dai, dai. No, è un merlo, è rimasto incastrato. Sai che così cade, sai? Su, ancora un po'. Povero. Sì, fa male però. Devi salvarlo. Tiralo. Бедненький, кричит. Mannaggia, vedi. Ah, ma c'è il nido anche. Brava. Non ci sono quelli che vanno gli animali qua? Non ci sono? Ma come è entrata? Per che cosa? Chiami i vigili. Cosa far nido? No, sta bestia non può stare qua. Ah, è vola. È proprio impigliato. Si è svegliato lì. È la zampa di sinistra. Он конкретно лапой зацепился. È la zampa di sinistra. Проблема, что зайти туда, вот как подойти, там вода вовсюду. Se siamo i vigili, loro Какой молодец парень. Браво. Главное, чтобы он не упал в воду. c'è una figlio per la mano. Occhio che Sono andati a scalare. è scivoloso. Aspetta, non mordere. Спасательная операция, может быть, подходит к концу. Дай бог. Io non venivo più da solo. Ha paura. Si sbrogliava tutto. Si è castrato bene. Peggio di così. C'è tanta erba. Non possono uccidere oggi. Ma dove è andato? Devi stare qua. Grazie. Occhio al piede che mi sembra che stia scivolando.
Grazie, senti. Ah, bravo. Poverino. Attenzione, bene. Non so, meglio che sta lì. Aspetta un attimo. Occhio alla- Non so, adesso Маленький такой. lasciamo? Ага. Non so. Ma metti sulla terra. Se c'è la riesce zampa- allora. Questo non è da oggi che sta qui, questo sta qui da qualche giorno. Mettilo in un posto alto, Jack, almeno è Надеемся, что он умеет летать. Frontino, Сейчас отцепили от его лампы эту всякую траву. Ну ладно. Главное, что спасательная операция прошла удачно.